rivisto il giardino, il giardinetto contiguo, le palme del viale, la cancellata rozza dalla quale mi protese la mano e il confetto. Piccolino, che fai solo soletto? Sto giocando al diluvio universale. Accennai agli strumenti, le bizzarre cose che modellavo nella sabbia, ed ella si chinò come chi abbia fretta d'un bacio e fretta di ritrarre la bocca, e mi baciò di tra le sbarre come si bacia un uccellino in gabbia. Sempre ch'io viva rivedrò l'incanto di quel suo volto tra le sbarre quadre. La nuca mi serrò con mani ladre e io stupivo di vedermi accanto al viso quella bocca tanto, tanto diversa dalla bocca di mia madre. Piccolino, ti piaccio che mi guardi? Sei qui per i bagni? Ed affittate là? Sì, vedi la mia mamma e il mio papà? Subito mi lasciò con gli sguardi un vano sogno, ricordai più tardi, un vano sogno di maternità. Una cocotte. Che vuol dire, mammina? Vuol dire una cattiva signorina, non bisogna parlare alla vicina. Cocotte, la strana voce parigina, dava alla mia fantasia bambina un senso buffo d'ovo e di gallina. Pensavo deità favoleggiante, i naviganti e le isole felici. Cocotte, le fate intese a malefici, con cibi e con bevande affatturate. Fate saranno, chissà quali fate, e in chissà quali tenebrosi uffici. Un giorno, giorni dopo, mi chiamò tra le sbarre fiorite di verbene. Oh piccolino, non mi vuoi più bene? È vero che tu sei una cocotte? Perdutamente rise e mi baciò con le pupille di tristezza piene. Tra le gioie defunte e i disinganni dopo 20 anni, oggi si ravviva il tuo sorriso. Dove sei, cattiva? Signorina, sei viva? Come inganni, meglio per te non essere più viva, la discesa terribile degli anni? Oimè, da che non giova il tuo belletto e il cosmetico già fa mala prova, l'ultimo amante disertò l'alcova. Uno, sol uno, il piccolo folletto che donasti d'un bacio e d'un confetto, dopo 20 anni oggi ti ritrova in sogno e t'ama in sogno e dice t'amo. Da quel mattino dell'infanzia pura forse ho amato te sola, o creatura, forse ho amato te sola e ti richiamo. Se leggi questi versi di richiamo, ritorna chi t'aspetta, o creatura, vieni, che importa se non sei più quella che mi baciò quattrenne. Oggi t'agogno o vestita di tempo, oggi ho bisogno del tuo passato, ti rifarò bella come Carlotta, come Graziella, come tutte le donne del mio sogno. Il mio sogno è nutrito d'abbandono, di rimpianto. Non amo che le rose che non colsi, non amo che le cose che potevano essere e non sono state. Vieni, t'accoglierà l'anima sazia, fa che io riveda il tuo volto disfatto, ti bacerò, rifiorirà nell'atto sulla tua bocca l'ultima tua grazia. Vieni, sarà come se a me, per mano tua, riportassi me stesso d'allora. Il bimbo parlerà con la signora, risorgeremo dal tempo lontano. Vieni, sarà come se a te, per mano, io riportassi te, giovine ancora. Questa era una poesia tratta da I colloqui del 1911. Guido Gustavo Gozzano, nato a Torino nel 1883 e morto sempre a Torino nel 1916, è stato un poeta e scrittore. Il suo nome è spesso associato alla corrente letteraria post-decadente del crepuscolarismo. Nato da una famiglia benestante di Aglie, in Piemonte, inizialmente si dedicò alla poesia nell'emulazione di Gabriele D'Annunzio e del suo mito, e successivamente la scoperta delle liriche di Giovanni Pascoli lo avvicinò alla cerchia dei poeti intimisti che poi sarebbero stati denominati crepuscolari, accomunati dall'attenzione per le buone cose di pessimo gusto, con qualche accenno estetizzante. Il ciarpame reietto così caro alla mia musa, come la definì ironicamente lui stesso. Morì a soli 32 anni a causa del cosiddetto mal sottile, termine caduto in disuso che stava a indicare la tubercolosi. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixto.